Ciao, sono io Chi sei? Sei Gaetano del Succa Succa? Amore mio Allora, amore mio lo dice tua sorella, eh? Chiaro, ti dico il mio numero, forse l'hai sbagliato Il mio è 335-53 Non resistevo più Pensavo a te Oh, ma il vampiro dei minchioni ti ha succhiato via il cervello? Quando verrà Mai, anzi, spero che ti scoppi la prostata come un petardo di capodanno Non parlare Se lì c'è lui Lascia parlare me Dici o no Non ti dico né sì né no Anzi, ti faccio saltare tutte le capsule Ma vieni appena puoi Anche tardi se tu lo vuoi Io tanto non dormirei Quando mi manchi Lo sai Saranno tutte quelle facciate che hai preso in due mesi Vestito da zorro contro la telecamera Che sei diventato pirla Mi ami o no Iì, ma che sfidimento di esistenza di esista È un nevolo per capezzolo Mi fai venire dall'arrabbia Io di più Ma perché non ti dai fuoco? Ma dov'è adesso? Dov'è? Vicino a me È qua che sta finendo la caponata Mo' ti spara un rutto che fa i colpi di sole alla violinista Ho sciolto tutti i capelli giù E do il profumo che mi hai dato tu Quale profumo? Io mi metto gli altri magiche sotto le ascelle Ma vieni almeno per un po' Non ho sonno, non mi sveglierai Di quello che vuoi però Sto a c'era No Tim informa che a Courmayeur C'è una seggiovia che porta direttamente a Fon... No!